Siamo a Villa Razzolini Loredana ad Asolo e qui seduta in fianco a me abbiamo Paola Franco, che salutiamo, una presenza che comunque avrete già potuto notare nella nostra web. Paola Franco, quindi presidente del Consiglio Comunale di Marano Vicentino, che però qui è in una veste un po' particolare. Allora Paola, raccontaci un po' intanto come mai sei qui e stai partecipando a questa bella manifestazione e con quale prodotto, che noi conosciamo comunque molto bene, sei qui. Sì, grazie, grazie di questa opportunità. Sono qui come amministratore del Comune di Marano per promuovere prima di tutto il mio paese e per promuovere il mio paese abbiamo cercato di capire quale potrebbe essere il prodotto più ideale e abbiamo trovato appunto il mais marano che, avendo lo stesso brand del paese, si prestava benissimo. Quindi abbiamo preso il mais marano, abbiamo cominciato a capire di cosa stavamo parlando, abbiamo fatto una grande scoperta, abbiamo scoperto un prodotto eccezionale che è nato nel 1890 grazie a un maranese doc, Antonio Fioretti, che ha selezionato queste due piante e ha creato questa farina da perpolenta usatissima fino al dopoguerra. E dopo il dopoguerra questa farina stava per sparire, stava scomparendo, e è stata ripescata e riselezionata un'altra volta la granella grazie appunto ai ristoratori scledensi. Dobbiamo proprio a loro il salvataggio di questa farina. È stato rimpiantato grazie allo Strampelli, che è un istituto di genetica che abbiamo nel territorio vicentino, che è l'unico fra l'altro in Italia, pochi lo sanno. E grazie a questo abbiamo ricominciato a riseminare, gli agricoltori hanno cominciato a riseminare. Il lavoro che abbiamo fatto noi come comune è stato quello di cercare di far promozione del prodotto, sfruttando il prodotto, è una brutta parola dire sfruttando, però un prodotto così meritava di essere veramente portato alla conoscenza di tutti. E siamo qui oggi proprio per questo, per promuoverlo, promuovere la farina, promuovere tutti i prodotti che abbiamo creato in abbinata al mais marano. Io ti chiedo anche un'altra cosa un po' più ad ampio respiro. Tu appunto nella tua esperienza a livello di consiglio comunale, come valuti il fatto che un comune possa aiutare anche attraverso questi prodotti, vuoi Deco o prodotti DOC o DOP, come abbiamo visto già in diverse puntate nostre, e come può appunto un comune essere d'aiuto alla divulgazione anche di queste cose così preziose, nel vostro caso per esempio la farina di mais marano? È un aiuto grandissimo quello che può fare un comune, anche senza spendere soldi, perché già solo fare una delibera comunale facendo attribuire la denominazione Deco a un prodotto vuol dire farlo entrare in un circuito di conoscenza incredibile. Le Deco fanno parte appunto di un albo comunale, che però è un albo tenuto a livello italiano, allargato all'Italia. Quindi vuol dire che ogni volta che un organismo che fa parte delle Deco, quindi parliamo del Consorzio Vicenza o della Regione, fa una promozione generale, promuove anche quel determinato prodotto. Quindi l'amministratore di un comune ha il compito di promuovere questo prodotto proprio per se stesso, per valorizzare anche l'indotto che c'è e dare una mano in questo momento anche agli agricoltori o ai produttori che hanno difficoltà a creare un po' di economia. Turismo e cultura, perché poi è la base di tutto. Tipo noi abbiamo creato un gruppo folcloristico di abiti e un gruppo di balli che si esibiranno dopo, un gruppo di ballo proprio perché attraverso la conoscenza del prodotto noi passiamo anche alla conoscenza del territorio. Quindi questo è un grande compito che secondo me ogni amministratore dovrebbe far suo. Infatti stiamo già sentendo le note, penso siano i Saltamaran che andremo a seguire nella loro esibizione. Grazie Paola Franco.
Siamo con Claudio Geller, amministratore delegato di Veneto Marketing, l'organizzatore di questo evento, di questa giornata all'aperto molto bella e anche interessante. Allora chiediamo proprio a Claudio un po' le finalità di questa manifestazione e anche di presentare la propria azienda. Veneto Marketing è un'azienda che si occupa di marketing, di comunicazione e di organizzazione di eventi, soprattutto quelli di carattere enogastronomico. Oggi organizziamo ad Asolo la seconda edizione di Sapori Veneti in Villa, che l'anno scorso è stata ospitata nella cornice di Villa Contarini e Piazzola sul Brenta, e quest'anno per la seconda edizione viene ospitata nel parco di Villa Razzolini ad Asolo. Sapori Veneti in Villa è il festival dell'enogastronomia veneta. Oggi sono presenti più di 25 espositori che celebrano con noi quella che è l'eccellenza enogastronomica della nostra regione. Abbiamo presenti un sacco di prodotti a chilometro zero, riusciamo a mettere in contatto direttamente la domanda con l'offerta, ma soprattutto riusciamo a fare la degustazione e la vendita di quei prodotti DOC che ci vengono invidiati da tutta Italia e da tutto il mondo. Siamo con Gabriella, volontaria della Città della Speranza, che appunto partecipa a questa manifestazione perché una parte del ricavato andrà proprio devoluto a questa associazione che tanto fa. Stiamo raccogliendo fondi per la Torre della Ricerca. La Torre della Ricerca è di 10 piani, siamo arrivati al 10° piano e sarà inaugurato il 16 di dicembre. In questi 10 piani ci sarà la ricerca in vari tipi di malattie, non solo nella leucemia infantile, e stiamo aspettando il contributo di tutti, che vi ringraziamo a nome di tutti noi volontari. Siamo con Manuele del birrificio artigianale Acelum e anche loro partecipano appunto a questa bella giornata di festa. Com'è la birra artigianale? Che differenze si possono riscontrare anche all'assaggio rispetto ad una birra prodotta più a livello industriale? La differenza più notevole è quella che la birra artigianale praticamente è una birra cruda, cioè è un prodotto che non viene pastorizzato come la maggior parte delle birre industriali, quindi non viene microfiltrata. Quindi questo prodotto si sente subito la differenza perché ha una fragranza particolare, una freschezza che le altre birre non hanno. Ha delle caratteristiche che comunque ogni birraio, ogni birrificio gli dà a suo piacimento, quindi fa delle birre molto più particolari e estroverse che quelle che si possono trovare negli scaffali, insomma, dei negozi. Il nostro birrificio è qui a 5 km circa, un paesino che si chiama Castelcucco. Sì, siamo sempre disposti ad accettare le persone che ci vengono a trovare, a spiegare come viene fatto questo percorso per fare la birra, e comunque siamo anche su internet, sul nostro sito è birrificioacelum.it e lì possiamo contattarci. Amici di Via Vai TV Online, siamo con il dottor De Bona, presidente delle Fiere di Longarone. La sua presenza qui intanto può essere lo spunto ideale per presentare poi qualche vostro appuntamento, perché so che appunto le Fiere di Longarone hanno appuntamenti molto importanti a livello anche di enogastronomia. E poi un commento su quello che le sembra questa bella esposizione di produttori delle province venete. Ringrazio te e gli amici che sono stati su ad una delle edizioni delle fiere primaverili di Longarone e Dolomiti, soprattutto Agrimont, dove abbiamo avuto anche la presenza dell'allora ministro dell'agricoltura Galan, e in quell'occasione abbiamo anche presentato la stagione dell'asparago DOP di Bassano, perché stiamo cercando come fiera di Longarone e Dolomiti di fare proprio squadra, di fare rete con soprattutto l'Alto Vicentino, con la Marca Trevigiana tutta, e una parte anche verso il Friuli, verso la provincia di Pordenone. Saremo anche a Valdobbiadene per la mostra del Prosecco, e quindi cercheremo di portare sapori italiani, che si terrà a metà ottobre, esattamente dal 13 al 15 di ottobre. Sapori italiani abbiamo già superato ormai 15 edizioni, è un appuntamento importante che vorremmo arricchire proprio con questa realtà. Noi contiamo molto di tracciare con un compasso un arco di circa 60-70 km,
e in questa area ci sono circa 2,5 milioni di veneti, ma soprattutto non solo visitatori, ma ci sono gli espositori. Ho visto subito qui che ci sono degli espositori nostri anche, cioè senso del bellunese. Noi abbiamo la stagione fieristica divisa nelle fiere primaverili che si chiudono oggi. Oggi c'è la fiera dell'elettronica e poi riprendiamo a settembre fino a dicembre. Bene, nelle prime 7 fiere primaverili, alcune di queste che sono caratteristiche della produzione nel nostro territorio, 1/3 degli espositori arrivano dalla Marca trevigiana. E per noi è importante non solo poi i visitatori, poi c'è anche una rete di interscambio con gli alberghi che ci sono da Treviso fino a Longarone, a Pettine, lungo l'autostrada. Siamo stati ad Asiago qualche settimana fa a presentare quella sul legno, sulle biomasse, che è una fiera nuova, proprio perché c'è una realtà boschiva e di attività che riguarda anche questa parte della provincia di Vicenza in particolare. Quindi noi all'appuntamento di Sapori Italiani, ecco, vorremmo con la mia presidenza, che è una presidenza nuova, sono 7-8 mesi che sono presidente, stiamo cercando proprio di non andare in concorrenza con le altre fiere venete, ma semmai di rafforzare la specificità di ogni fiera senza fare a gara, a copiare su altri momenti fieristici dove sono partiti prima altre realtà. E tengo a precisare che il 30 di settembre, l'1-2 ottobre, avremo una fiera nuova, che è una fiera mondiale, è la fiera delle Dolomiti Patrimonio dell'Umanità, Patrimonio UNESCO. E vorremmo anche in questa occasione poter esporre tutti i prodotti veneti che sono prodotti top, quindi dal formaggio Piave al miele delle Dolomiti, per parlare di quelli bellunesi, agli altri formaggi e agli altri prodotti della nostra bellissima terra che ci sono nelle altre 7 province del Veneto. Allora ringraziamo il dottor De Bon. Ecco, vogliamo ricordare agli amici del web il vostro sito internet sul quale andare a scoprire e a trovare tutti gli appuntamenti in divenire. Basta fare o su internet longaronefiere.it oppure www.longaronefiere.it.